Bisogna che lo affermi fortemente che io non sono di letteratura, però una solitudine di gente mi sospinse pian piano alla scrittura. Quando guardavo l'orto, i muricioli, le nubi basse, l'afa, le zanzare, c'era il mio cuore che faceva voli, l'anima mia pacata nel sognare. Ma il sogno nel silenzio scricchiolava, sentivo passi che non decifravo. Nessuno intorno a me mi assomigliava, che ci fosse dell'altro io lo pensavo. Così, guardando dentro le distanze, capii che la parola era il mio viaggio. Uscii con la parola dalle stanze, mi feci ardite navi di linguaggio. E il linguaggio trascurato mi travolse, seppi che il mio destino era poetare, con un dubbio però che non si sciolse. Senza futuro era il mio verseggiare. Ad ogni verso a inventarmi un mito, a ogni strofa a disegnare il mondo e perdermi nel gusto del proibito, quello di quando svelo e non nascondo. Ma il canto fa brillare false rotte, dov'era il vero, dove l'invenzione? Il giorno si confonde con la notte, la vita in una bolla di sapone. E tutto è vano e sento che la morte è ormai vicina e io non ho compreso se fosse questa un'altra la mia sorte e che cosa ho lasciato e cosa preso. Mi resta solo la precaria gioia di avere aperto scrigni di bellezza, colorare la vostra e la mia noia con tinte di un'eterna giovinezza, lasciare fra un inciampo ed uno sbaglio, fra un goffo tentativo ed una rima, la porta aperta e sia pure un abbaglio a sensazioni sconosciute prima. Vabbè, la R-Mosh un po' c'è, per il resto.